Hola. Bueno, buenos días a todos. Muchas gracias a Neus, Ana María, Marco y sus socias por organizar este evento, por recibirnos. Estos eventos son centrales, en mi opinión, para el gremio en general. Cuando empecé a trabajar de editor, lamentablemente la escuela de Marco y sus socias no existía y no me perdía ninguno de estos eventos porque son lugares de profesionalización, de aprendizaje y de inspiración. Entonces, por suerte, todo el día de hoy vamos a estar inspirándonos y por suerte, en este momento, nos vamos a dejar inspirar por dos referentes centrales de la edición italiana y española. Paola Gallo, que es directora editorial de la editorial Einaudi de Torino. Miguel Aguilar, director editorial de Taurus, Debate y Literatura Mondadori. Random House, casi. Bueno. Voy a presentarlos brevemente, voy a hacer un frío semblante y voy a dejar de mentir, me voy a sacar las gafas porque no veo nada. Paola Gallo nació en Torino, trabaja en Einaudi desde el 93, primero en la redacción de los libros de bolsillo, después la narrativa extranjera y finalmente la narrativa italiana que dirigió hasta el 2023, año en que asumió la dirección editorial de Einaudi. También trabajó hizo traducciones, tradujo a Raymond Queneau, Emmanuel Carrère, Patrick Modiano del francés. Miguel Aguilar nació en Madrid, estudió filosofía, políticas y economía en la Universidad de Halle, ¿se pronuncia? Y obtuvo un máster en política europea en la London School of Economics. Fue editor de ensayo en Tusquets y desde 2005 trabaja para Penguin Random House, donde actualmente dirige el sello Debate, Taurus, como dije, y Literatura Random House, como no dije. Tradujo obras de Orwell y Cyril Connolly, es miembro del Consejo Editorial de Política Exterior y de Letras Libres, revista en la que también colabora, y es Fellow de Aspen, España. Bueno, este es un semblante frío. Los que trabajamos en edición, o por lo menos en mi caso, los editores que conozco, todos confiesan que están aquí por casualidad. Entonces les voy a pedir a ellos que rehagan este semblante, que sea más anecdótico, que cuenten cómo empezaron, cómo siguieron y brevemente cómo llegaron donde están. Paola. Così? Ok. Allora, scusate, grazie a tutti dell'invito, sono molto felice di essere qui. Sì, abbiamo dei curricula molto stringati perché in realtà poi alla fine si lavora tanto, si lavora tanto chiusi dentro una stanza della casa editrice, non si fanno poi così tante cose fuori, credo, no? Io ho iniziato a lavorare, ho lavorato da sempre all'Einaudi, sono entrata come stagista ai Tascabili più di 30 anni fa e lì ho fatto tutta la mia strada, appunto, partendo dai Tascabili, che forse sono stati la più grande palestra di editoria che io abbia avuto. Negli anni 90 nascevano, non so se sono cose troppo tecniche, ma comunque credo che sia molto interessante, nasceva la collana dei Tascabili Einaudi. Einaudi non avete forse bisogno che ve la presenti, è una casa editrice che ha 90 anni di storia, un catalogo di 9.000 titoli, un patrimonio culturale, economico, politico, morale di proporzioni colossali, e nasceva negli anni 90 la prima collana di Tascabili, e quindi è stata un'avventura incredibilmente entusiasmante mettere le mani dentro questo catalogo per riproporli in un'edizione paperback, rivedendo le traduzioni, mettendo le mani. Io quando riguardo dentro il catalogo storico le prime annate dei Tascabili nel 95 e nel 96 erano solo capolavori assoluti, era poter scegliere fra i massimi capolavori. Naturalmente poi
questa strada dei tascabili, da cui io poi sono uscita, si è evoluta. Questo mi interessa dirlo per spiegare magari un po' che cosa significa gestire un catalogo così sterminato. Le case editrici che hanno una storia così importante hanno due scelte, no? Possono scegliere di diventare dei musei o possono scegliere di rimanere delle case editrici. La ricchezza, la grande forza del catalogo delle Einaudi, del catalogo dei tascabili Einaudi attualmente è di essere alimentata ogni anno dalle novità degli anni scorsi e non soltanto dalla storia della casa editrice. Questo ovviamente ci obbliga a fare delle scelte, a perderne dei pezzi. Pero no puedes dejar de cuidar los que ya has publicado. Non ho capito. Es cierto que todas esas grandes... el micrófono. Vale. Es cierto que en los 90 podías elegir todas esas grandes obras maestras, ahora se alimenta de lo que has publicado el año anterior, pero tienes que seguir cuidando. O sea, es decir, que publicar un libro en bolsillo no es publicarlo una vez, es mantenerlo vivo, es alimentarlo, es reproponerlo. O sea, que creo que estás haciendo de menos el trabajo che hacéis. È così, questa è la grandissima difficoltà. E anche il motivo per cui a volte si perdono di vista delle cose o comunque rimangono sepolte delle cose che non dovrebbero esserle. Questa è, infatti, la redazione dei tascabili è nevralgica anche proprio nel fatturato della casa editrice, e noi facciamo un lavoro costante di riproposta. Abbiamo appena finito di ritradurre tutti i titoli di Salinger, per esempio, dopo Il giovane Holden abbiamo ritradotto tutti. Facciamo un lavoro di cura anche così capillare, perché poi le traduzioni, noi abbiamo traduzioni eccezionali degli anni 60 che oggi non rispondono più alla lingua parlata, quindi c'è tutto questo lavoro di manutenzione di questo catalogo che è enorme, è bellissimo, non lo faccio più io come operativamente, però è davvero il cuore, la storia e anche il bancomat della casa editrice, nel senso che, diciamo la verità, il lavoro che si fa sui tascabili è un lavoro con una marginalità molto alta, perché comunque è già stato tutto pagato, no? Quindi si tratta di valorizzarlo e cercare di tenerlo vivo. Poi ho lavorato per un po' di anni alla narrativa straniera e poi sono passata alla narrativa italiana, che per me è stato veramente come buttarmi in trincea. Ho avuto uno shock iniziale, come passare da un campionato Italia contro il resto del mondo, no? Quindi tanta mano dentro le scritture, non ancora pronte, non ancora editate, non ancora controllate, non ancora pubblicate. E questo lavoro per me è stato incredibilmente appassionante e è stato il mio lavoro fino all'anno scorso. La casa editrice ha avuto alcune fasi, poi smetto di parlare, ma ha avuto alcune fasi, ha avuto una grande fase di acquisizione, di crescita della narrativa straniera, grandissimi autori, tanti premi Nobel vinti, tantissimi autori importanti acquisiti, e poi ha avuto una stagione di grande arricchimento della narrativa italiana. E basta, e poi dall'anno scorso ho assunto la direzione editoriale di tutta la casa editrice, sto imparando. No, el papel del azar en el devenir de todos nosotros es bastante importante siempre, ¿no? Hay excepciones. Yo tengo un amigo que su hijo es una estrella del waterpolo desde los 6 o 7 años. Entonces, ese camino estaba ya trazado y ahí el azar influye menos. Los demás solemos llegar a los 24 o 25 años sin saber muy bien qué hacer. Mi caso no es muy interesante porque es más bien un nepotismo vergonzante en el que por motivos familiares conocía a muchos editores y en ese momento de desorientación personal de los 23, 24 años, uno de ellos me acogió para ver si me podía divertir. Yo era bastante escéptico porque no sabía qué hacía un editor. Me gustaba mucho leer, desde luego, pero no sabía qué hacía un editor. Pero mira, me gustó lo suficiente como para llevar ahí 20 años, más, 25. Pero otra historia que me gusta mucho es la de un amigo matemático
que entró en el mundo de edición porque había un libro de matemáticas que no encontraba, que no estaba editado, para su inmensa sorpresa. Entonces montó una editorial para publicar ese libro y el libro vendió 70.000 ejemplares. Entonces mi amigo, que es matemático, se dio cuenta de que el ratio de éxito era del 100% y que todo lo que iba a publicar iba a vender 70.000 ejemplares. Luego su historia ha sido muy próspera, pero no tanto como en ese primer ejemplar. Pero sí es cierto que los caminos para acabar siendo editor, hasta la aparición de los másters y de las escuelas de editores y tal, eran más accidentales. Y lo que no sé es si a lo mejor hemos perdido, o la profesión ha perdido algo de una mayor variedad en cuanto a la gente que acaba siendo editores. No sé si la profesionalización de la formación significa un sacrificio de algunas miradas o de algunas trayectorias más heterodoxas que quizá enriquecían estas profesiones, ¿no? Bueno, gracias a ambos. Hablando de la profesionalización, yo imagino que en el público reconozco editores profesionales, también debe haber editores debutantes y curiosos en general. Entonces, cuando uno habla de profesionalización, no quiere decir lo mismo para todos. Y aprovechando que ustedes dirigen grandes casas editoriales, me gustaría que nos cuenten, desde que aparece una idea hasta que esa idea se transforma en un libro del catálogo, ¿cuál es todo ese proceso de decisiones que llevan a que una idea entre en un catálogo? A me piace sempre, se visualizzo il nostro lavoro, io penso, la mia immagine è una camera alchemica, cioè un luogo in cui un'idea che sta nella testa di una persona in una casa di un paese vicino a Canicattì diventa un prodotto che sta dentro una libreria. È proprio la transustanziazione della materia, no? Avviene qualcosa all'interno della casa editrice di veramente magico. Io sono sempre molto contraria alla mistica dell'editoria, però è vero che noi facciamo i soldi con le idee degli altri, sostanzialmente questo succede, è qualcosa di completamente immateriale e personale, diventa pubblico, diventa un oggetto di carta e diventa pubblico. E finisce dentro le teste di qualcun altro, no? Per cui torna poi alla sua natura primigenia, alla fine è più teste possibile. Il processo è un processo, naturalmente io sto parlando di una casa editrice che pubblica 300 titoli l'anno, quindi sto parlando di una realtà collettiva, questo ci tengo tantissimo a dirlo, l'Einaudi lo è storicamente, lo è nel presente, una realtà in cui il lavoro collegiale è proprio centrale, non esiste quello che decido io. Non esisteva nemmeno quando mi occupavo soltanto della narrativa italiana. Oltretutto, secondo me, è un lavoro che è proprio sbagliato fare da soli, perché non siamo buoni lettori di tutti i libri, perché siamo buoni lettori dei libri che ci piacciono, che sentiamo, che capiamo, ma ci sono tante cose che sfuggono magari ai nostri gusti e alle nostre possibilità di capire, quindi è un dialogo collettivo. Il processo è un processo diverso a seconda delle storie. La fase più epica, più eroica è quella della scoperta dell'esordiente, naturalmente, no? E creare, scoprire, intercettare un autore che non esisteva o un'idea che non esisteva, qualcosa che sia veramente nuovo, no? Che non sia una novità, nel senso, Benjamin diceva le novità sono cadaveri, cercare qualcosa che sia veramente nuovo e non sia quello che il mercato cerca e non sia qualcosa che abbiamo già visto. E poi c'è tutta la creazione del piano editoriale che è fatto di tutte le storie, gli autori già di catalogo che accompagniamo nel loro percorso, le acquisizioni dall'estero, le idee strane, i fallimenti, gli errori. È un processo molto, molto lungo che è inutile che stia a descrivere, che passa dalla lettura del manoscritto o da una chiacchierata al bar in cui magari
l'autore ti racconta faticosamente il libro che sta scrivendo, che però si è inceppato, che però deve proprio riuscire a finire, poi quando sei al caffè ti dice però in realtà avrei un'idea, e tu capisci che lui ha voglia di scrivere un libro diverso da quello che sta scrivendo e si sta obbligando, e a volte lo tiri fuori dal suo superio per riportarlo dentro la sua gioia di scrivere. Sono infinite, per non scendere nell'aneddotica, ma sono infinite le storie di questa natura, naturalmente. La composizione del piano è fatta di tutte queste cose, di tante collane, di tanti ambiti. Naturalmente il processo che passa dall'idea al prodotto passa anche per tantissimo lavoro manuale, di paginazione, di correzione, di controllo, di editing. Noi lavoriamo tantissimo sui libri, e devo dire che l'intimità col testo per me è lo shock di questa fase della mia vita professionale, la perdita dell'intimità col testo, la possibilità di entrare davvero dentro le righe, ecco. E poi ci sono la scelta delle copertine, i titoli, tutto quello che riguarda il publishing, il prezzo, il rapporto con le librerie che hanno in Italia questa struttura così particolare, la possibilità, e il lancio stampa, telefonate con l'ufficio stampa che non ha mai fatto abbastanza, adesso i social, e forse ho detto un decimo di quello che ci sarebbe da dire, che fa parte della nostra giornata, che proprio come diceva Marco prima non è proprio fatta di stare a casa a leggere, ecco. Sí, es un poco, o sea, es verdad que se va produciendo, tiene que ver con la profesionalización que decías tú antes, que se va produciendo un alejamiento del texto, incluso de la lectura, ¿no? Es difícil cuando haces 300 libros, en el caso de Paola, yo me ocupo de unos 150 libros al año, es imposible estar pendiente del texto de todos esos libros, es imposible leerse todos los libros de los que se publican en tu área, digamos, ¿no? Pero bueno, para eso tenemos editores, tenemos equipos muy buenos y muy competentes. Pero editar al final, para mí es en buena medida compartir un entusiasmo, es decir, es leer algo que quieres que más gente lea y poder comentar con ellos. Lo de mi amigo matemático con su libro de matemáticas, ¿no? Y esa parte de generar un entusiasmo, de descubrir un entusiasmo, me parece que es clave mantenerla. Y a medida que la escala va creciendo, cada vez es más difícil mantenerlo, porque llega un punto, cuando eres una editorial pequeña, Zorzal o Tusquets, cuando yo empecé, o está por aquí Sigrid, me imagino que la primera Salamandra, puedes esperar tranquilamente a descubrir esos entusiasmos y los vas programando tímidamente, pues haces, no sé, 10, 15 libros al año, te van yendo bien las cosas, empiezas a publicar un poquito más, pero llega un momento en que te profesionalizas. Y esa profesionalización pasa en buena medida porque tienes lo que Ferlosio llamaba las cajas vacías, que es que tienes 40 cajas vacías al año que tienes que rellenar, porque tienes un presupuesto que cumplir, tienes unos objetivos que cumplir. ¿Cómo combinar esas cajas vacías con entusiasmo? O sea, cómo esas ideas que decías tú, cómo se transforma un libro en una idea en un libro, ¿no? ¿Cómo lograr que esas 40 ideas te entusiasmen y no hacer 40 porque tienes que hacer 40? Creo que eso es la clave de mantener esa magia. Yo tampoco soy muy de mitificar el trabajo editorial, me entusiasma, no haría ninguna otra cosa en el mundo, pero no soy partidario de mitificarlo. Igual que los cocineros creo que no mitifican la cocina, o sea, al final es su trabajo, ¿no? Imagino que cuando llegan a casa lo que quieren es un bocadillo de nocilla y no una libre royal. A nosotros nos pasa un poco lo mismo. Pero eso, ¿cómo combinar esa exigencia de unos... Exigencia que incluso si la editorial es tuya, te la marcas tú mismo, ¿eh? No es que esto sea solo en los grandes grupos, pero esa necesidad de sistematizar y de homogeneizar y de profesionalizar con ese don, esa magia que tiene el entusiasmo y la necesidad de compartir tu lectura con mucha otra gente.
Bueno, gracias. Perdón. Se posso aggiungere, forse il lavoro più importante che noi dobbiamo fare è cercare di non fermare l'energia, cioè di farci tramite dell'energia che parte da una parte e arriva all'altra. Il rischio è che poi c'entra con l'entusiasmo, ma è proprio c'è una forza dentro il processo che non va intralciata. Perfecto. El entusiasmo y la energía negociando permanentemente con la realidad, ¿no? Ahora, ustedes son editores jóvenes, pero con experiencia, y esa realidad en los últimos años cambió rápido, quizás mucho más en los últimos 20 años que los 100 años anteriores. Recuerdo que hace ya, debe ser 20 años que aparecían voces a los gritos diciendo que los e-books nos iban a comer crudos en 6 meses. Eso no ocurrió, el libro en papel sigue existiendo, pero los e-books también, el audiolibro también. Y además quisiera siempre recordar que este es un encuentro ítalo-español, entonces que quisiera aprovechar para que cada mercado conozca al otro. ¿Y cómo fue la evolución de la realidad que ustedes vieron en cada uno de sus mercados? Y hablo un poco de todo, de la relación con los libreros, la relación con los lectores, la relación con los autores, los nuevos formatos, si realmente tiene una incidencia el audiolibro y el ebook, o hay que hacerlo porque están y no cambian gran cosa, y lo que ustedes quieran contar. Sí, yo creo que quizá los formatos digitales hayan sido el cambio mayor que se ha dado, porque ha arrastrado una serie de consecuencias que probablemente no sean ni buenas ni malas. No creo que quepa hacer una valoración. Pero el auge sobre todo del ebook y luego también del audiolibro acabó en buena medida con un modelo caduco que era el Club del Libro, que era potentísimo. En España llegó a tener 2 millones de suscriptores. Hay mucha gente, muchos escritores que empezaron a leer porque sus padres estaban suscritos al Club del Libro, y todo eso desapareció, ¿no? El grupo para el trabajo se montó sobre los cimientos solidísimos del Club del Libro, ¿no? Luego yo creo que el mundo digital ha creado la posibilidad de interpelar directamente a los lectores, y creo que en parte el crecimiento del mercado en los últimos años tiene que ver con la capacidad de nuestros departamentos de marketing, que son muy, muy potentes y muy hábiles y tecnológicamente muy avanzados, en venderle las sagas románticas a los chavales de 15 años que más posibilidades tienen de comprarlos. Eso, estoy haciendo una exageración, pero también a los lectores de novela histórica saben exactamente qué blogs siguen, qué página de Facebook es la donde... Eso nos ha dotado de una capacidad, de una eficiencia en el marketing muy importante. Creo que para la edición literaria, esa interpelación directa al lector ha hecho que dejemos de cuidar un ecosistema muy importante, que es el ecosistema de los suplementos literarios, donde ya prácticamente no nos anunciamos, y un medio de comunicación sin publicidad no tiene ningún futuro. Creo que las librerías, sin embargo, sí que las hemos, por lo menos en España, no sé en Italia. En Italia el sector librero es muy distinto, y lo ignoro todo de él, más allá de que Mondadori tiene una red de librerías inmensa, así como Feltrinelli, incluso Marco tenía una librería ahí al lado del Tíber. O sea que prácticamente toda editorial tiene su librería. En España no es el caso en absoluto. Pero sí que me parece que desde luego los grandes grupos, pero también los editores pequeños y medianos, hemos cuidado mucho las librerías. Y creo que eso ha sido un pilar fundamental de la buena salud del libro. Incluso en los últimos tiempos yo creo que hubo un apogeo de la creación de librerías
y de muchas otras cosas a mediados de los 70 en España, con el final de la dictadura y el comienzo de la democracia, y esas librerías, por motivos biológicos, fueron creadas por gente que en ese momento tendría pues entre 20 y 30 años y que ahora tienen entre 70 y 80. Y toda esa generación de librerías fue cerrando o traspasándose, etcétera, en los últimos 10 años, ponte. Y lo que hemos visto, afortunadamente, antes nos lo contaba nuestro amigo de la Escuela de Libreros, es que ha habido una nueva generación de libreros que ha logrado coger el relevo, en muchas ocasiones en otros locales y con otras condiciones, pero sí que no se ha visto reducido en exceso el número ni la calidad de librerías. Y de hecho en España se ha convertido ahora mismo en casi centros culturales de proximidad, ¿no? Todas las librerías tienen programas de actividades muy intensos, con presentaciones, con clubs de lectura, con cuentacuentos, con talleres de escritura. Y ese papel de las librerías ha sido muy importante y muy notable. Otro desarrollo que creo que ha sido notable es el de las ferias y los festivales. Me parece que el papel de las ferias y del contacto directo del público con los autores, hace 25 años no era tanto, estaba la Feria del Libro de Madrid, estaba San Jordi, evidentemente, pero ahora no hay ciudad española que no tenga una feria del libro a la que van autores prominentes, con actos, con firmas, con presentaciones. En América Latina están los festivales Hey, pero también está el Puerto de Ideas en Chile, el Festival de Eterna Cadencia, que es entre Montevideo y Buenos Aires. En fin, una pluralidad de acontecimientos que cada vez son más importantes para la promoción de los libros y que, de nuevo, hace 25 años creo que no existían. Dunque, su alcune cose non ripeto perché mi sembrano proprio uguali, per esempio la necessità della presentazione degli autori, festival, questa grande novità del fatto che gli autori devono accompagnare i libri e questo crea un grande effetto di risonanza intorno alle opere. Forse questo c'entra anche col fatto che la narrativa italiana, per esempio, abbia in questo momento nel mercato una prevalenza rispetto alla narrativa straniera. Ci sono sicuramente anche altre ragioni, ma il fatto che l'autore accompagni il libro è sicuramente un fattore di crescita rilevante. La situazione delle librerie credo sia proprio molto diversa. In Italia le librerie di catena gestiscono il 43% del mercato. Le librerie indipendenti per una casa editrice come noi sono proprio fondamentali e lo saranno sempre di più, nel senso che comunque la politica delle librerie Feltrinelli, Giunti è di diventare sempre più, non dico monomarca, ma comunque di promuovere in modo molto significativo i loro prodotti. Per esempio noi lo vediamo sui classici, tutti i titoli di catalogo tendenzialmente dovendo avere non troppe edizioni del Maestro Margherita o di un classico, e loro scelgono la loro naturalmente. Questo per fortuna i librai indipendenti bravi, proprio perché le librerie di catena hanno un po' una massificazione tendenziale, i librai indipendenti bravi stanno facendo un lavoro eccellente e funzionano davvero bene perché riescono a fare un lavoro editoriale dentro la loro libreria, selezionare, creare dei percorsi, suggerire dei titoli e naturalmente è una funzione nevralgica. Per quanto riguarda le novità digitali, sì, l'ebook è alla fine un canale di vendita aggiuntivo che non è esploso come forse si pensava a un certo punto, però comunque funziona. Forse è più interessante osservare l'e-commerce, l'andamento dell'e-commerce, che è tendenzialmente un po' in flessione da dopo il Covid, dal 21 un po' in flessione, comunque rimane molto, molto rilevante e
forse è interessante ragionarci perché ci ha dato delle sorprese. Per esempio noi pensavamo che Amazon sarebbe stata la rovina, no? Certo non ha semplificato la vita dei librai, anche se poi forse non è stato così devastante l'impatto, ma per esempio per quanto riguarda noi che abbiamo una molto cospicua produzione di saggistica, cioè noi produciamo 60 titoli di saggistica all'anno, anche saggistica universitaria, saggistica specialistica, cioè libri difficili da vendere con pubblici molto specialistici. Per esempio l'e-commerce ci ha dato in questo una grandissima soddisfazione. Quindi abbiamo salutato l'arrivo di Amazon con terrore, adesso salutiamo la flessione di Amazon con altrettanto terrore, perché comunque ci sono delle novità che in libreria non trovano più spazio di visibilità e che invece dentro l'e-commerce, infatti stiamo capendo che c'è un lavoro enorme da fare lì, cioè che l'algoritmo può diventare nostro amico per questo tipo di pubblicazioni che sono cruciali, ma sono, ce lo dobbiamo dire, sono difficili da sostenere, sono difficili da produrre, sono difficili proprio da far vedere, sono difficili da far penetrare e quindi io che sono conservativa al massimo per natura, però mi dico che alla fine dobbiamo prendere di ogni novità quello che serve. Racconto un aneddoto perché per me è stato scioccante, quindi è una sciocchezza ma la racconto. Siamo tutti terrorizzati dall'intelligenza artificiale, io per prima, ma è successo 10 giorni fa che mia sorella ha partorito e ha avuto un parto un po' particolare, molto rapido, quindi ha fatto un viaggio in macchina di 2 ore nel corso del quale praticamente ha fatto tutto il travaglio. Quando è arrivata in ospedale ha partorito in 20 minuti. Raccontando questa storia così, io ho chiesto al suo compagno, ho detto ci picchia, chissà come andavi veloce in macchina, chissà che paura, e lei mi ha detto sì, in effetti pestavo, vedevo lei che stava male, avevo paura di non farcela. A un certo punto abbiamo chiesto a ChatGPT quanto era vicina l'ora del parto. A me questa cosa mi ha stravolto. Loro hanno 30 anni. L'idea che questi due a 160 all'ora in autostrada, con lei con le doglie, abbiano chiesto a ChatGPT quanto manca all'ora del parto e ChatGPT a un certo punto si è preoccupata e ha detto muovetevi. Fa ridere, mi ha fatto capire, poi è finito tutto bene, però mi ha fatto capire che se tu ci cresci con quella cosa lì, forse la sai usare, ti fa meno paura, la subisci meno, io lo spero tantissimo, cioè diventa uno strumento in più. A me fa ridere che chiedano i consigli sentimentali a ChatGPT, ma in fondo forse è un modo per avere dei consigli di buon senso, non lo so. Credo certamente che se nasci alfabetizzato di quella cosa lì, imparerai a usarla e non a subirla in modo finale. Bueno, también me contó una anécdota en la relación con los libreros. Me lo crucé a Miguel en una presentación de un libro hace unos días. La presentación estaba por empezar y Miguel estaba en el fondo y no llegaba, ¿no? Estaba discutiendo con la librera acerca de la mejor manera de ubicar una colección suya. No descansa nunca. Y no. No, es que creo que es importante, o sea, Amazon tiene muchas cosas complicadas, vamos a decir complicadas, pero tiene infinitas virtudes. Lo que he dicho por ahora es crucial, es decir, hay libros, no necesariamente de ensayística, incluso novelas de jóvenes autores guatemaltecos que tienen todo el derecho a existir y un lugar en el mercado. Pero para un librero con un espacio limitado, ese hueco es muy complicado de mantener. Lo puede tener X tiempo, pero no eternamente. Amazon te da la ventaja de esa visibilidad eterna. Tiene una devolución bajísima, de en torno al 3% en España, que es una maravilla. La contrapartida es que te piden muy pocos ejemplares, o sea, supone el 20%, casi el 20% de nuestras ventas. Creo que eso es más o menos la media del mercado español.
pero sabes que te va a pedir muy pocos ejemplares y te exige una logística muy afinada para poder ir reaprovisionando sus stocks. Con el reto adicional de que si se queda sin stock, inmediatamente aparece en su página libro agotado, tardaremos 3 meses en aprovisionarlo. ¿Y quién consulta enfermizamente esa página? Los autores. Entonces, inmediatamente tienes una presión infernal que además Amazon no te lo corrige hasta que tienes los ejemplares ya en cajas. Entonces eso ha añadido un reto adicional. Pero también eso nos ha obligado a los editores a mejorar nuestra logística muchísimo y ha obligado a los libreros a generar todas estas actividades que mencionaba antes para diferenciarse. Porque a nivel de logística, de que tengas el libro en casa en 24 horas, es imposible competir con Amazon. Ahora, ¿cómo compites con ellos? Pues generando sentido de comunidad, teniendo un personal formado que es capaz de recomendar al cliente mucho mejor que un algoritmo siempre. Pues si te gustó Miguel Ángel Asturias, ahora deberías leerte a Eduardo Halfón, no sé, una cosa así. Así que esa presión creo que ha sido muy positiva para el sector en su conjunto. Ha sido muy dura y ha habido cosas menos buenas, pero creo que el resultado final ha sido muy bueno. Bueno, antes de pasar a las preguntas que puedan tener ustedes, quisiera encarar el tema de la traducción. Pero pensé que en lugar de pedirle a cada uno que nos cuente la proporción de traducciones en los catálogos y específicamente la proporción de autores españoles de Paola o italianos de Miguel, se me ocurrió encararlo de otra manera. A mí me pasa que, como a cualquier editor, que me pongo muy contento cuando sé que estoy encontrando un autor que me va a entusiasmar compartir. Pero lo que no me deja vivir es pensar en todos esos autores que no estoy encontrando porque estoy haciendo otra cosa. Nos pasa a todos y en particular a Miguel. Entonces, una pregunta para ti, Paola. Estoy seguro que en Einaudi hay algún autor italiano que encontraste tú que es para Miguel, pero no lo vio porque estaba distraído. Y que en este momento se lo vas a vender. Allora parto dall'ultimo proprio, è uscito un mese fa, facciamo così, è uscito un mese fa. E davvero va bene per Miguel, che ha pubblicato La città dei vivi con ottimi risultati. No, dunque è un libro unico, ne parlo tanto volentieri, l'ha scritto Alcide Pierantozzi, che è uno scrittore... È un libro unico perché l'autore ha un grave disturbo bipolare che... Estamos leyendo. O lo digas más, que hay mucho editor suelto. È stato preso in preempt da Gallimard e da Fitzcarraldo. Non ne capitano tanti di libri così perché lui racconta la malattia mentale da dentro, ma lo fa da scrittore e questa è la cosa veramente rara. Cioè lui è riuscito a raccontare... la prima frase del libro è ho 40 anni e dormo ancora con mia madre, ed è riuscito a raccontare nel pratico, nell'allucinatorio, nella vita sessuale, nella vita sociale, nella vita intellettuale, perché lui è un intellettuale, uno scrittore, è riuscito a raccontare il disagio psichico in un modo che a me forse non era mai capitato di leggere. E questo è... Me interesa a mí también. Sí. ¿Algo que quieras vender? Anche perché non so se sia così dappertutto, ma diciamo il disagio psichico è un tema molto molto rilevante, anche editorialmente lo sta diventando. Noi avevamo pubblicato un libro di Paolo Milone che si chiamava L'arte di legare le persone, che era ambientato dentro un reparto psichiatrico, era un libro particolarmente bello, ha avuto un successo incredibile perché è riuscito a raccontare, questa volta dalla parte del medico, l'approccio con la malattia mentale, che è la cosa che ci fa più paura al mondo, io credo addirittura più della morte, addirittura più della malattia grave, no? Il disagio psichico è qualcosa che ci respinge, e quello che riesce a farti
sentire la vicinanza, che poi è quella che ci spaventa, ci fa un regalo grande di accrescimento della nostra possibilità. Ese es otro cambio fundamental, que es la velocidad a la que circula la información. O sea, lo que ha dicho Paula de este libro, yo desde la semana pasada ya lo teníamos, ya sabía que Fitzcarraldo y Gallimard lo habían contratado, y volvemos a la profesionalización. Yo creo que hace 25 años las ferias eran el gran punto de encuentro, y a lo mejor, pues no sé, podías mandar un fax en un momento de euforia, ¿no? Pero ahora toda esa gestión de la información está muy profesionalizada y muy sistematizada, lo cual hace más difícil el descubrimiento de cosas ¿no? por serendipia, digamos. Ahora hay toda una industria buscando esos libros con los que llenar las cajas de los que hablaba antes. Pues mira, es que yo no sé si está traducida al italiano. Igual alguien Ana Pazos está traducida al italiano. Ah, vaya. Porque va a venir esta tarde y es un libro que me entusiasma y es una primera novela que publicamos hace como no es novela exactamente, hace como 2 años. Y si no, te diría que Laura Chivite es una autora cuya segunda novela acabamos de publicar y que mañana te consigo un ejemplar para que te lo lleves en la maleta. Bueno, gracias a ambos. ¿Y ustedes quieren hacer alguna pregunta? Mi nombre es Leopoldo Cules. Sí. ¿Nombre? ¿Un autor? Sí. Ya empezamos a hablar con Paola, pero el primer libro que sacamos que contó Miguel, Leyendo a Euclides, de Beppo Levi. Beppo Levi, uno de los grandes matemáticos italianos, si no el más grande, que se exilió, se escapó de Italia, era de Torino, en el 38 por las leyes raciales y fue a Argentina. Y ahí escribió muchísimos papers y un único libro, que es un libro de filosofía y geometría griega, que saldrá pronto en Einaudi. Me l'ha venduto 5 minuti fa, seduti lì in seconda fila. L'ho venduto in pubblico. Bueno, tenemos que felicitar no sé si hablar italiano o español, probablemente hablaré italiano, pero lo primero que tenemos que hacer es felicitar a Ana María porque ya está funcionando esto de las conversaciones entre Italia e España. La mia domanda ritorna un po' nell'ultima domanda che ha fatto ai nostri ospiti. Sono stata un po' di anni fa ad un incontro organizzato dalla Università di Napoli del Mulino che si chiama Mediterraneo. È un incontro che si fa periodicamente e lì si incontrano intellettuali ma anche in questa edizione editori. E un po' quello che veniva fuori dalla conversazione è che l'interscambio tra l'editoria del Mediterraneo, lì c'erano anche dei greci, c'era anche una rappresentante della Turchia, eccetera, l'interscambio sarebbe in qualche modo diminuito rispetto al passato, che c'è una gran preponderanza nonostante la capacità che abbiamo di far arrivare l'informazione in modo così rapido e efficace, però c'è una gran influenza del mercato anglosassone nelle traduzioni e con numeri alla mano l'Associazione Italiana Editori ci raccontava quali sono le percentuali di traduzione dall'italiano allo spagnolo, dall'italiano al greco, lì insomma si parlava di Italia più che di Spagna e sono infinitamente più basse rispetto alla traduzione dei mercati anglosassoni. Da un punto di vista culturale l'Italia e la Spagna hanno una grande affinità e ci guardiamo gli uni agli altri, insomma è evidente. E poi c'è anche bisogno di avere un po' di far fluire questa cultura mediterranea, no? in questi momenti.
Questa iniziativa dell'Istituto Italiano di Cultura si chiama Fare libri, conversazioni tra Italia e Spagna. Perché non siamo più proattivi da questo punto di vista? Solo una piccola cosa e poi io sono arrivata qua più di 30 anni fa e c'era già Random House Mondadori, per quello che c'è stata quella piccola lapsus, e io sono arrivata con Fabbri Editori, che poi è diventato Rizzoli. È vero che oggi c'è Feltrinelli, che Duomo ha delle iniziative, però questa voglia di andare all'estero dall'Italia e forse anche dalla Spagna verso altri mercati che non siano l'America Latina, mi sembra che non sia così forte. Insomma, parliamo di intercambio. Grazie. La preponderancia, hegemonía, ya que estamos en este encuentro, volvamos a Gramsci. La hegemonía cultural angloamericana desde el final de la Segunda Guerra Mundial, por no decir de la Primera, es indiscutible. Eso convirtió en su potencia emisora tanto desde la ficción como desde la no ficción en indiscutible. Y no te voy a decir que sea malo, no me parece que haya sido malo, quizá ha sido excesivo. La buena noticia es que eso se ha acabado, y se ha acabado por un factor educativo, que es que cada vez más el público lector en Italia, en España, y no te digo ya Holanda o los países escandinavos o Alemania, leen en inglés directamente. Con lo cual, para las editoriales, cada vez más traducir del inglés genera un problema grave, que es que las ventas en inglés de Sally Rooney en España son prácticamente las mismas que las ventas en español. Eso hace que sea mucho más interesante traducir del italiano, del griego, del albanés, que del inglés. Entonces me parece que esa posición hegemónica que hasta ahora se traducía en, bueno, se convertía en muchísimas traducciones del inglés, debido a la mayor proficiencia de la población en la lengua inglesa, va a desaparecer y vamos a empezar a ver un porcentaje declinante de traducciones del inglés y un porcentaje muy ascendente de traducciones de otras lenguas. Sì, noi siamo un po' più ignoranti, quindi Sally Rooney ancora riusciamo a venderla di più in italiano che in inglese, ma certo è diventato necessario arrivare molto molto a ridosso ed è un fenomeno in crescita, è soltanto generazionale, perché i giovani lettori leggono l'inglese come leggono l'italiano. Quindi non credo di dover aggiungere niente, se non che purtroppo siamo dentro un quadro di flessione della narrativa straniera in generale, che davvero non è una buona notizia. Lo dico per il mio paese, che è appena uscito da un risultato di referendum molto triste riguardo alla possibilità di far ottenere la cittadinanza alle persone che abitano in Italia, che sono nate in Italia, che devono fare questa trafila. Cioè c'è questa tendenza un po' autarchica del mercato editoriale, di fatto purtroppo secondo me rispecchia una scarsa curiosità. Io adesso non so quanto tempo abbiamo, ma insomma io mi ricordo quando c'è stata la prima grande ondata migratoria in Italia, noi abbiamo ricevuto molti libri scritti da persone che parlavano l'italiano così, che arrivavano dall'Iran, dall'Albania, non so, il caso più eclatante è stato Nikolai Lidin con Educazione siberiana, che è stato un successo incredibile, che arrivava dalla Russia. Arrivavano questi libri di queste persone che raccontavano la loro storia, la loro cultura nella nostra lingua. Io me lo ricordo come un momento di entusiasmo pazzesco, ho proprio pensato: questa è una rivoluzione, ma non solo culturale, non solo sociale, ma proprio linguistica, cioè noi vedremo cambiare la nostra lingua, vedremo. Poi questo processo si è completamente fermato e io non posso non chiedermi, visto che la casa editrice è sempre
una lente su quello che succede fuori, perché succede in casa editrice quello che sta succedendo fuori. Noi possiamo cercare di stimolare dei processi, magari, non in modo ideologico, ma con il nostro lavoro. Però noi vediamo quello che succede. E quello che succede se le persone che arrivano in Italia, che adesso sono 100.000 volte di più, non sentono più la possibilità, l'urgenza di raccontare la loro storia nella nostra lingua, facendo magari casino con le parole, ma coniugando con le storie, e perché non c'è più l'ascolto. Quelli erano pochi, erano bianchi, arrivavano da un contesto culturale magari un po' più elevato, e adesso c'è un silenzio che è sconvolgente, perché ogni persona avrebbe una storia da raccontare, ma se non lo sta facendo è perché sente di non aver ascolto, perché ha delle urgenze esistenziali primarie, per cui quella cosa lì diventa l'ultimo dei pensieri, e effettivamente il paese si chiude. Se il paese si chiude, legge meno stranieri, cerca il noto, cerca il genere, cerca gli italiani. A me questo è un fenomeno che un po' spaventa. Per quanto riguarda la prevalenza delle lingue, penso anch'io, non soltanto per questa ragione che pratica del fatto che molti libri verranno letti direttamente in inglese, ma forse anche perché l'egemonia culturale, che non è gramsciana per niente, dell'America, forse è un po' in declino. Ciò possiamo dire, no? Il mito dell'America in generale è un po' in declino, può anche essere che prossimamente declinerà più in fretta di prima, tra l'altro. Sí, hay un repliegue identitario en todas partes, no solo en Italia ni en Estados Unidos, sino que ahora mismo la gente quiere leer cosas que le afectan de modo más cercano, quizá, ¿no? Pero bueno, yo creo que esos son péndulos, movimientos pendulares, y en ese sentido soy relativamente optimista. Bueno, hola, muchas gracias. Me gustaría traer un poco de vuelta la pregunta que hacía Miguel respecto a la charla anterior, que decía cuánto hay de formación y cuánto hay que aprender haciendo respecto al oficio, pero sobre todo enfocándolo a la idea de que al final decía que compartir, o sea, que editar era compartir un entusiasmo. Entonces, teniendo en cuenta que hay que rellenar unas cajas vacías y que también hay que estar atento y observando ese mercado, aparte de compartir un entusiasmo, que ojalá todo fuera entusiasmo, me gustaría preguntar cuánto hay de estar presente y observando el mercado y para rellenar esas cajas vacías, y cuánto del propio entusiasmo. Y con esto, el entusiasmo, o más bien el equilibrio entre estas dos cosas, ¿cómo se resuelve? ¿Con formación o aprendiendo a hacerlo? Te diría que no se aprende. Y te diría que parte... O sea, si te entusiasman cosas muy ajenas a lo que es el mercado o a lo que el mercado pide en cantidades muy fuertes, pues puedes tener una editorial maravillosa, pero pequeñita y acotada, ¿no? En mi caso, creo que mi gusto es capaz de entusiasmarme por cosas que pueden interpelar a mucha gente, ¿no? Una editorial grande tiene mucha capacidad de riesgo por proyectos muy grandes, por, yo qué sé, las memorias de Obama o una cosa equivalente. Una editorial pequeña tiene una capacidad de riesgo muy grande por cosas muy pequeñas, pues eso, de nuevo, un poeta guatemalteco, lo que sea. Según qué cosas te entusiasmes, pues debes estar en un sitio o en otro, y los dos son totalmente legítimos. Creo que el equilibrio más complicado es que si lo miras desde fuera y con frialdad, como eran las presentaciones iniciales de Leo, tú sabes que el 80% de los libros que publicas no van a funcionar, o no van a funcionar en la medida en la que tú piensas que van a funcionar. Y el truco es que el 20% que sí funciona, más que compensen
ese otro 80%, ¿no? Y sin embargo, tienes que estar entusiasmado por el 100% de los libros. Entonces, esa capacidad de autoengañarse es lo que es fundamental. Perdón, voy a hacer algo que es indebido, que es opinar. Yo que modero, pero también hay diferencias, hablando del entusiasmo, ¿no? Una cosa son las necesidades y exigencias de un gran grupo y otra cosa son las necesidades y exigencias de un grupo pequeño, en particular formado por una persona sola, ¿no? Multinacional. Multinacional, sí, sí. No doy abasto. Pero yo pienso de otra manera. Pienso que nadie es especial. En particular yo tampoco. Entonces, si algo me entusiasma, debe haber 3.000 más por ahí que le entusiasme lo mismo. Y hay que encontrarlos. A veces uno los encuentra, a veces uno no se encuentra. Yo no tengo cajas para llenar. Ya me complicaría mucho. ¿No? Pero entiendo cómo actúa Miguel y yo actúo distinto. Y cada uno maneja el entusiasmo, pero después sí. No se trata solamente de contagiar entusiasmo, sino de llegar a esa gente que le interesa las mismas cosas que a uno y que pueda entender que le puede interesar ese libro, me parece a mí. Pero efectivamente, a la vuelta del camino, estructuras más grandes, estructuras más chicas, hay que mantenerlas, ¿no? Entonces hay que tener la cabeza fría en una proporción no despreciable. Ma io non ho niente da aggiungere a quello che ha detto lui, anzi vorrei scrivermelo perché mi sembra un'analisi proprio precisissima e perfetta, che sposo al 100%. Ciao, volevo domandare a Paola, per quello parlo l'italiano. La mia domanda è, tu hai parlato delle voci che non si ascoltano più. La domanda è qual è l'arrivo a queste voci e quali sono i rapporti, come si incontrano queste voci, perché a volte io ho ascoltato le agenzie, dopo le persone che ricevono la mail, ma è anche molto diverso quel panorama e quindi quella è la domanda, come si arriva a quelle voci e perché ci sono voci che si ascoltano per una casa editrice così grande anche e altre che no. Non so se ho capito bene la domanda, cioè vuoi sapere come si arriva a farsi ascoltare in casa editrice? Sì, un po' quella è la domanda, ma anche perché nel discorso precedente tu avevi detto che c'aveva un momento che si ascoltavano voci che adesso non si ascoltano. No, non è che non si ascoltano, allora sono due discorsi diversi, non è che non si ascoltano, è che non arrivano più queste proposte. A me colpisce che non arrivino più queste proposte. Ma c'è un argomento perché non arrivano? C'è un cambiamento forse? Per me è una grande domanda. Allora, vabbè, è un tema che mi appassiona, potrei parlarne per ore. In Italia esiste un posto che si chiama Archivio delle Memorie Migranti, dove vengono raccolte le storie delle persone che arrivano in Italia. Esistono dei luoghi che raccolgono questo tipo di storie. La cosa che a me impressiona è che all'epoca queste persone che ci proponevano questi libri tramite amici o direttamente scrivendo alla casa editrice o tramite agenti, anche se all'epoca la funzione degli agenti era molto meno centrale. Non mi ricordo che nessuno di questi scrittori sia arrivato attraverso un'agenzia, per esempio. Esisteva la consapevolezza del valore del proprio portato. Adesso io ho la sensazione che sia tale la fatica dell'arrivo nel paese, cioè queste erano persone che erano state accolte
in un liceo di Torino, in una classe dove si trattava di un unico ragazzo iraniano in tutto il liceo, quindi tutti anche molto simpatico, e quindi tutti non vedevano l'ora di conoscerlo, e lui molto rapidamente ha avuto la sensazione di avere che fosse un valore quello che lui aveva da dire. Adesso io non penso che sia più così. Adesso le classi italiane sono invase di ragazzi stranieri che nella migliore delle ipotesi vengono accolte, come posso dire, col massimo della cura, ma neanche senza rendersi conto che sono magari 3-15 etnie diverse, che non sono i ragazzi stranieri della classe, ma ce n'è tantissimi argentini, tra l'altro stanno arrivando, ma c'è un argentino, un ragazzo del Bangladesh, un ragazzo del Camerun, ognuno ha la sua storia, la sua lingua, il paese non ha in questo momento la capacità di ascolto, e se le persone non si sentono ascoltate non raccontano. Mira, hay una escritora ucraniana, nacida en Ucrania, pero criada en España desde muy jovencita, Margarita Yakovenko, con la que he hablado mucho de este tema. Al ser ucraniana es blanca y rubia, o sea que es una integración distinta y probablemente más sencilla, ¿no? No tiene distintivos raciales. Pero ella me explicaba ya, los padres inmigraron de Ucrania, son de Mariupol, que es una ciudad que ahora ya no existe, de hecho, a mediados de los 90, a Murcia, un lugar de muchísima acogida de inmigrantes porque tiene mucho campo y mucho turismo, con lo cual hay mucho empleo para inmigrantes. En su colegio de primaria, la mitad de la clase eran inmigrantes. En el bachillerato era como un 25%. Cuando llegó a la universidad eran 5 o 6 estudiando periodismo en toda la universidad. Y cuando hizo el máster de periodismo del país era la única que no era... me parece que, o sea, la capacidad de escucha es cierto, pero también hay un problema. La sociedad española, como la italiana, ahora mismo no tiene nada que ver con la que pensamos en las editoriales, que es la sociedad española, por el porcentaje de inmigración y por muchas otras cosas. Si miras la selección española de fútbol, las 2 estrellas son Lamine Yamal, que es de padre guineano y madre marroquí, o al revés, padre marroquí y madre guineana, y Williams, que es de Ghana, yo creo, los padres, ¿no? En ninguna editorial hay ningún editor estrella que tenga esas condiciones. En el edificio donde yo trabajo, que somos igual 400 personas, había una becaria marroquí y hubo otra becaria de origen africano. El resto somos todos españoles o latinoamericanos, pero con un cierto nivel de formación. Me parece que la población de origen inmigrante llegue a posiciones donde su voz sea reconocida va a costar bastante más tiempo. Probablemente llega antes en Italia, porque vuestra inmigración es previa a la nuestra, pero tarda mucho. Hay otros campos, por ejemplo la música, por ejemplo el deporte, donde va a ser mucho más inmediato porque la gente accede, no tienen barreras de formación para acceder al estrellato y además llegan más jóvenes. Un futbolista o un cantante con 20 años ya puede ser muy importante. En fin, creo que ese es uno de los grandes déficits que como industria tenemos, pero que va a acabar ocurriendo por motivos incluso demográficos y de mercado, va a tener que ocurrir. Sì, sono convinta anch'io che sia solo questione di tempo, solo è molto più tempo di quello che pensavo e tanta delusione perché non si vede un significativo miglioramento proprio nella coscienza del paese, insomma, io sono in un momento di delusione ma non di pessimismo, perché credo che ci sono delle cose che non si possono proprio fermare, questo accadrà. Anch'io me lo chiedo perché siamo tutti italiani all'Einaudi. Abbiamo fatto una riunione apposta per parlare della terminologia, cioè dovevamo ritradurre ragazzo negro. Lasciamo questo titolo, non lasciamo questo titolo, si può ancora usare la parola negro, è un titolo cardine
Abbiamo fatto una riunione con i traduttori per chiederci come fare, che tipo di regola darci, e eravamo molto soddisfatti alla fine di questa riunione. Poi sono arrivate 2 giovani redattrici a dire: tutti bianchi nella stanza, eh? Eravamo tutti bianchi nella stanza. E questa è anche la ragione per cui c'è una così forte contrapposizione anche ideologica, molto battagliera, perché per adesso sono tutti bianchi nella stanza. Bueno, me dicen que se cumplió la hora. Ahora me tomaría un café bien oscuro. Y muchas gracias, Paola. Muchas gracias, Miguel. Gracias a ustedes. Espero que les haya interesado.